Il primo bagno di Junior E' il primo bagno di Junior Deborah guardati il video del primo bagno di Junior Con l'osso in bocca Fermoli Aspidangen Ferma Ehi, vieni qua Pronti? Dai, gira Seduto Si Gira Gira Dai, bravo Junior Vai, pronti? Via Bravo Junior Junior Quello è grasso Sparta Junior, vai Fermo Ehi, vieni qua Guarda Guarda Pronti, via E' il primo bagno Junior E vai Che lo inviamo a Deborah adesso Basta Grazie a tutti